Salmo 5 Porgi l'orecchio, Signore, alle mie parole, intendi il mio lamento, ascolta la voce del mio grido, o mio Re e mio Dio, perché ti prego, Signore. Al mattino ascolta la mia voce, fin dal mattino ti invoco e sto in attesa. Tu non sei un Dio che si compiace del male, presso di te il malvagio non trova dimora, gli stolti non sostengono il tuo sguardo. Tu detesti che fai il male, fai perire i bugiardi. Il Signore detesta sanguinari e ingannatori. Ma io per la tua grande misericordia entrerò nella tua casa, mi prostrerò con timore nel tuo santo tempio. Signore, guidami con giustizia di fronte ai miei nemici, spianami davanti il tuo cammino. Non c'è sincerità sulla loro bocca, è pieno di perfidia il loro cuore. La loro gola è un sepolcro aperto, la loro lingua è tutta adulazione. Condannali, oddio, soccombano alle loro trame. Per tanti loro delitti disperdili, perché a te si sono ribellati. Gioiscano quanti in te si rifugiano, esultino senza fine. Tu li proteggi e in te si allieteranno quanti amano il tuo nome. Signore, tu benedici il giusto, come scudo lo copre la tua benevolenza. Grazie. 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 Grazie.